Allora, quindi vogliamo risolvere questo esercizio in cui abbiamo una radice, ma sotto la radice abbiamo un 2 e una radice di 2 che si moltiplicano tra di loro. Poi a destra abbiamo 4 elevato alla 1 meno x. Quindi parto da sinistra e inizio ad usare semplicemente la proprietà delle potenze. Partiamo con 2 radice di 2. Beh, questo qui si può riscrivere come essenzialmente radice di 8. Perché? Perché il 2 entra dentro la radice e per entrare dentro la radice deve appunto elevarsi al quadrato. Però un altro modo di vedere questa cosa qui, quindi qui abbiamo fatto 2 per 2 al quadrato essenzialmente, oppure un altro modo di vedere questa cosa è di rivedere subito questa radice di 2 come 2 elevato alla 1 mezzo. Qui abbiamo 2 per 2 elevato all'1 mezzo. Allora le proprietà delle potenze che cosa mi dicono? Le proprietà delle potenze mi dicono a questo punto che quando ho a alla n per a alla m, quello che devo fare è andare semplicemente a sommare gli esponenti. E quindi lo posso fare anche in questo caso, ossia quando qui non c'è niente, posso sempre pensare che qui ci sia 1 e allora diventa 2 alla 1 più 1 mezzo, ossia minimo comune multiplo 2 per 1 2 più 1 3, quindi 2 alla 3 mezzi. Però non finisce qua perché ricordiamoci che tutta questa roba qui stava sotto una radice e quindi io sono andato essenzialmente soltanto ad analizzare questa parte qui e quindi quella parte lì corrisponde a questo 2 elevato alla 3 mezzi. Poi di nuovo ricordiamoci che avere la radice vuol dire essenzialmente andare a dividere per 2 i vari esponenti. Quindi noi abbiamo il tutto elevato alla 1 mezzo. Anche qui proprietà delle potenze mi dice che quando ho a elevato alla n poi elevato alla m ottengo a alla n per m. Quindi in questo caso ho 2 alla 3 mezzi per 1 mezzo e quindi in totale ho 2 alla 3 quarti. Questo è il primo membro, spiegato proprio nei minimi dettagli. Adesso devo uguagliare il tutto a 4 elevato alla 1 meno x. Naturalmente non possiamo procedere se noi non abbiamo tutto nella stessa identica base, quindi che devo fare? Devo cercare di cambiare quel 4 in qualche modo e devo ricordarmi che quel 4 altro non è che 2 alla 2 e poi il tutto è elevato alla 1 meno x. Quindi non è che c'è una differenza tra la scrittura di prima e quella di adesso, se non per il fatto che adesso posso sfruttare la proprietà delle potenze vista adesso, cioè questa qui, la sfrutto adesso qui e posso andare a distribuire questo 1 e questa meno x qui sopra e quindi in questo modo diventa 2 alla 2 meno 2x. E allora sono arrivato adesso al punto in cui posso semplicemente concentrarmi sulla fine e sull'inizio perché abbiamo ottenuto due esponenziali uguali. Adesso non mi resta che andare ad eguagliare gli esponenti, quindi deve essere che 3 quarti deve essere uguale a 2 meno 2x. A questo punto la mia equazione esponenziale è diventata un'equazione polinomiale. Quindi moltiplico tutto per 4, giusto per liberarmi del denominatore, e ottengo che 3 deve essere uguale ad 8 meno 8x. Porto l'8 a sinistra, quindi diventa 3 meno 8. 3 meno 8 fa meno 5. Quindi meno 5 è uguale a meno 8x. Divido tutto per meno 8, in questo modo ho meno 5 fratto meno 8 uguale ad x. Naturalmente adesso il segno meno si cancella con l'altro segno meno e quello che rimane è appunto che x deve essere uguale a 5 ottavi. E questo qui è dunque il risultato del mio esercizio.